Preghiamo. Sii benedetto, Dio onnipotente, creatore del cielo e della terra. Noi riconosciamo la tua gloria negli immensi spazi stellari e nel più piccolo germe di vita che prorompe dal grembo della terra madre, nelle vicende dei ritmi della natura, tu continui l'opera della creazione. La tua provvidenza senza limiti si estende alle grandi ere cosmiche e al breve volgere dei giorni, dei mesi e degli anni. Ai figli dell'uomo, fatti a tua immagine e rigenerati in Cristo a vita nuova, tu attivi le meraviglie dell'universo e doni loro il tuo spirito, perché fedeli interpreti del tuo disegno di amore ne rivelino le potenzialità nascoste e ne custodiscano la sapiente armonia per il bene di tutti. Stendi su di noi la tua mano, o Padre, perché possiamo attuare un vero progresso nella giustizia e nella fraternità, senza mai presumere delle nostre forze. Insegnaci a governare nel rispetto dell'uomo e del creato gli strumenti della scienza, della tecnica e a condividere i frutti della terra e del lavoro con i piccoli e i poveri. Veglia su questa casa comune, perché non si ripetano per colpa nostra le catastrofi della natura e della storia. Accogli il pane e il vino che ti abbiamo offerto per la Santa Eucaristia e le offerte votive per questa giornata del ringraziamento. Concedi a tutti i tuoi figli di godere della tua continua protezione, ma che la società del nostro tempo si apra verso orizzonti di vera civiltà in Cristo, uomo nuovo, e la gloria dell'unità dello Spirito Santo per Cristo nostro Signore, oggi e nei secoli dei secoli. Amen. Dio nostro Padre, che chiama l'uomo a cooperare al progetto della creazione, vi benedica con la rugiada del cielo e con i frutti della terra. Amen. Cristo Salvatore, che nell'albero della croce ci ha donato la vita nuova, vi assista e vi protegga, perché le intenzioni della tecnica e tutto ciò che aiuta il lavoro quotidiano diventino strumenti di crescita della giustizia e della pace. Lo Spirito Consolatore e Santificatore vi illumini e vi guidi a riconoscere i segni della divina presenza nell'uomo e nel creato, per trasformare ogni vostra azione in un canto di ringraziamento e di lode.